Proponiamo questa sera una selezione di quattro poesie di vari poeti della Beat Generation e cominciamo con un personaggio che non è affatto casuale, Lawrence Ferlinghetti, editore con la sua casa editrice nel 1955 del poema di Allen Ginsberg Urlo e incarcerato l'anno successivo nel 1956 per Atto Inferno, per questa stessa pubblicazione. La poesia che proponiamo si intitola 25 ed è una critica amara, spiritosa, che Ferlinghetti muove alla società americana e alle sue convenzioni. Alla felicità, che non è sempre tutto questo spasso. Il mondo è un gran bel posto per nascerci, se non date importanza a una punta di inferno, proprio quando tutto va bene, perché anche in paradiso non è che cantino tutti i momenti. Ma il mondo è un gran bel posto per nascerci, se non date importanza alla gente che muore continuamente, o è soltanto affamata per un po' che poi in fondo fa male la metà se non si tratta di voi. Ah, il mondo è un gran bel posto per nascerci, se non vi state troppo a preoccupare di qualche cervello morto su ai posti di comando o di una bomba o due, di tanto in tanto contro le vostre facce voltate di lato, o di simili contrattempi cui va soggetta la nostra società di gran marca, con i suoi uomini che si distinguono e i suoi uomini che si estinguono, e le varie segregazioni e congregazioni e altre costipazioni che sono il retaggio della nostra carne vivente. Sì, sì, il mondo è un gran bel posto per un sacco di cose come fare la pantomima della farsa e fare la pantomima dell'amore e fare la pantomima della tristezza e cantare in sordina d'amore e avere ispirazioni o andare a stronzo guardando tutto e adorando fiori, toccando il culo alle statue e talvolta persino pensando e baciando la gente, e facendo figli portando pantaloni, e agitando cappelli, e ballando, e andando a bagnarsi nei fiumi, a fare picnic in piena estate o solo genericamente, godendosi la vita. Sì, sì, il mondo è il più bel posto del mondo, ma poi in mezzo a tutto quanto arriva sorridente il beccamorto. Thank you.
la poesia tutto si fa un po' più dolce. È l'unica poesia di un'autrice donna, lei si chiama Diane Di Prima, e il titolo è Poesia di compleanno, pesce d'aprile per il nonno. Ricordiamo a questo titolo che il nonno di Diane Di Prima, Domenico Mallozzi, è stato un anarchico molto attivo in America nella prima metà del Novecento, quindi attorno agli anni 30 e 40. E lei lo ricorda con questa poesia. Oggi è il tuo compleanno. E avevo già provato a scriverti queste cose. Ma ora che la follia si addensa, io voglio ringraziarti perché mi hai detto cosa aspettarmi. Cosa aspettarmi per non avere mosso i pugni là in quella squalida sala del Bronx. Grazie. Grazie per il tuo pianto sincero e tempestivo all'ascolto di tante opere italiane strappacuore. Per avermi tirato i capelli quando strappavo le foglie degli alberi così che sapessi anch'io cosa voleva dire. Noi ora ci siamo dentro. La rivoluzione fino alle ginocchia e la marea sale. Abbraccio sconosciuti per la strada, colma del loro amore, loro del mio. L'amore che ci hai detto o arriva, oppure siamo morti. L'hai detto a tutti quelli del parco del Bronx. Io ascoltavo nel crepuscolo primaverile del Bronx. Respiro delle stelle. Così splendido tu per me, con i capelli bianchi, la statura, i tuoi occhi fieri, azzurri, rari, in un italiano. E io stavo in disparte, guardando te, mio nonno, che la gente ascoltava. Io sto in disparte ora, mentre servo la minestra e ascolto giovani con la luce sui volti alla mia tavola che parlano d'amore o di rivoluzione, che è amore pronunciato alla rovescia. Ma quanto ci ameresti tutti? Tu oleresti la tua sapienza anarchica su di noi declamando Dante e Giordano Bruno, uomini ligi a servire quei scopi. Devi sapere che lo facciamo per te. Per te. Che lo facciamo per Carlo Tresca, per Sacco e Vanzetti, senza saperlo pensarci come lo facciamo per Aubrey Bursley, Oscar Wilde, tutti i fanali nella notte saranno viola. Lo facciamo per Trotsky, per Shelley e il grosso Tuso Kropotkin, per gli scioperanti di Eisenstein, per le Luigi Jean Cocteau. Lo facciamo per le stelle, sopra il Bronx, là. Che un giorno possano guardare la terra senza vergogna.